Namaskar, benvenuti a questo webinar. Mi fa sempre piacere avere questa opportunità di parlare a tanta gente tramite questa tecnologia che rimuove le barriere tra di noi di tempo e spazio. E andiamo alla presentazione. Non riesco a tenere i video simultaneamente, però vi faccio vedere le diapositive. Il tema di oggi è yoga, le pratiche che noi facciamo durante tutta la giornata. È la mia pratica, vuol dire la vostra pratica, la tua pratica personale. Così io presenterò tante cose, però dovete tenere in mente come potete mettere queste pratiche nella vostra vita di ogni giorno. Così scegliere quali pratiche sono buone per voi, cosa riesce a veramente praticare ogni giorno. Così stiamo parlando qui del design della vostra pratica. E noi abbiamo 24 ore per praticare. È un ciclo. Il nostro corpo, la nostra mente segue questo ciclo di 24 ore. Ogni cosa che noi facciamo in queste 24 ore, tutti i giorni, ha un grande effetto su di noi. Anche piccole cose, però facciamo tutti i giorni, c'è un grande effetto. Dobbiamo essere sempre consapevoli di quello che facciamo. E se vogliamo cambiare a noi stessi, bisogna cambiare quelle cose che noi facciamo ogni giorno, tutti i giorni. Cerchiamo sempre di fare questo design della nostra pratica personale, di avere un momento per praticare, i vari momenti durante il giorno, i vari posti, così da fare la nostra vita una vita che ci porta allo sviluppo personale e anche allo sviluppo sociale. Tutto inizia dalla sveglia, il momento che ci svegliamo la mattina. Qual è il nostro primo pensiero? Qual è il primo pensiero la mattina? Deve essere qualcosa di positivo. Possiamo anche pensare a qualcuno positivo. Vede, quando noi guardiamo una persona, quella persona ci trasmette una certa energia, una certa emozione. Se noi pensiamo a una persona positiva, abbiamo un'energia positiva. Se noi pensiamo a qualcosa di positivo, anche abbiamo un'energia positiva. Se noi siamo spiritualisti, vuol dire cerchiamo qualcosa di permanente, non solo siamo attratti dal materiale. Vogliamo pensare a qualcosa di spirituale. Qualcosa di spirituale è sempre astratto, così possiamo pensare al mantra e al suo significato. Quello è qualcosa di spirituale. Possiamo pensare anche a qualcuno che conosciamo che è molto spirituale, il nostro maestro o qualcuno che ci trasmette spiritualità. Quello è anche positivo. Così quello primo pensiero, immagina tutti i giorni ci svegliamo, abbiamo quello primo pensiero, se è positivo, cambia tutta la giornata. Se ci svegliamo male, tutta la giornata
va un po' male. Così questa pratica io chiamo il primo pensiero, è una pratica molto importante. Se abbiamo il primo pensiero, l'altra pratica è il primo esercizio o il primo movimento. Diciamo, la mattina mi sveglio, sono cosciente. In quel momento un pensiero positivo, un pensiero spirituale. Dopo inizio a muovermi. Quando inizio a muovermi, posso fare un esercizio yoga che si chiama Utkepa Mudra. Un nome forse un po' complicato, ma l'esercizio non è tanto complicato. Un attimo solo che passo di qua, vedi. Praticamente questo esercizio siamo distesi sulle spalle, abbracciamo le gambe e immediatamente le estendiamo e di nuovo 3-4 volte facciamo così. Dopo di quello, dopo aver fatto un po' di quello lì, vede, quando noi abbracciamo le gambe, l'aria deve uscire. Quando estendiamo, l'aria entra, inaliamo. Così è un po' collegato alla respirazione. Dopo aver fatto quello, ci sediamo nel letto, beviamo un bicchiere di acqua. Così è un po' come la figura in cui si versa il bicchiere di modo che l'acqua non tocca i denti, va direttamente. È un modo di bere che si vede un po' in India, quando uno vuole bere e non toccare il bicchiere. Perché si beve così? Perché questo crea un movimento extra nel sistema della digestione. Fa tutto muoversi, così stimola gli intestini di modo che possiamo eliminare tutto che c'era lì accumulato tutta la notte. Dopo di quello ci alziamo e camminiamo nella stanza. È buono scoprire la parte dell'ombelico, che è la parte che ha il calore del corpo, di modo che un po' di aria fresca. Se non è tanto freddo si può aprire un po' la finestra, così un po' di aria fresca tocca questa parte dell'ombelico dove si controlla il calore del corpo e quello anche stimola un po' gli intestini a funzionare. È molto importante eliminare bene, mangiare bene, però assorbire, digerire, assorbire e anche eliminare. Eliminare è una parte molto importante della digestione. Bene, ehm, così questo Utkepa Mudra, che è un esercizio da fare appena svegli. Abbiamo fatto il primo pensiero, primo movimento. Nella mattina, come dicevamo, molto importante la pulizia degli intestini e dopo anche la pulizia esterna, fare un bagno, la doccia. È molto buono fare la doccia per la mattina. Se uno non riesce, abbiamo un altro sistema, è questo qui del mezzo bagno. Mezzo bagno praticamente è rinfrescare la faccia, le braccia fino al gomito, le gambe fino al ginocchio, la parte dell'ombelico, del genitale, la bocca, le orecchie, il naso, una buona rinfrescata. Però comunque il meglio è fare la doccia o il bagno. Il bagno usiamo
un sistema yoga, non è solo un bagno normale. Prima cosa che la temperatura, i gradi dell'acqua, deve essere meno di quella temperatura del corpo. Così l'acqua sarà un po' fredda, non bisogna essere freddissima, troppo fredda, più fredda del corpo. Come ci sarà un cambio della temperatura, bisogna una certa preparazione. Come si fa a preparare? La parte del corpo che controlla il calore è la regione dell'ombelico. Prima versiamo acqua lì, dopo intorno alla cintura, dopo nella sommità del capo, di modo che l'acqua scende tutta la colonna vertebrale. Questo prepara tutti i nervi del corpo per questo cambio di temperatura, il contatto con l'acqua, e dopo possiamo fare la doccia o il bagno completo. Un altro dettaglio, non è tanto buono fare la doccia in piedi. So che tanta gente lo fa e tutto, però è meglio non fare in piedi. Avere qualcosa da sedersi e così viene meglio. Bene, passiamo avanti. Rinfrescato corpo, siamo pronti per meditazione. La prima cosa della meditazione è la posizione. La posizione seduto, ok, diciamo che la migliore posizione è la posizione del lotto, però tanta gente non riesce. Uno può fare anche seduto su una sedia, così c'è tutta una gamma di posizioni che possiamo scegliere. La idea è tenere la schiena più diritta possibile, essere confortevoli e riuscire a stare nella meditazione per un periodo e che la postura, la posizione non ci crei problemi. La meditazione è veramente la pratica principale del yoga. Normalmente quando uno ascolta la parola yoga, pensa agli esercizi, però il principale è la meditazione. Gli esercizi sono solo per preparare il corpo, però la meditazione è la pratica centrale. Le altre pratiche sono tutte pratiche di aiuto. Gli esercizi aiutano alla meditazione. Perché? Perché è importante tenere un corpo equilibrato per meditare bene. Così la regola numero 1 è fare la meditazione. Tutti i giorni. Ok, ho messo lì anche 2 volte al giorno, questo sarebbe ideale, però almeno una volta al giorno. Almeno quello. No. Bene, a questo punto qua vi faccio una domanda. E la domanda la vedete lì sul vostro schermo. Pratiche la meditazione. Ci sono quattro scelte, se voi potete rispondere adesso, vedremo un po' i risultati. Ok, aspetto ancora un po' che ci sono ancora persone che stanno votando e vediamo. Ok, penso che mi fermo qui anche se siamo quasi all'80%. Ok, mi fermo e vi faccio vedere i risultati. Pratica meditazione. Sì, tutti i giorni il 21%. Bene, è un buon percentuale.
Ho smesso 3%, ok, visto che siete delle persone che tengono. Sì, qualche volta il 45%, che sarebbe la maggioranza, ok, va bene, è buono che uno faccia la meditazione qualche volta, è meglio se si fa tutti i giorni. E ci sono quelli lì, non ancora il 30%, c'è sempre un momento per iniziare. E proprio per questo, per incoraggiare la gente a meditare, facciamo questi webinar, organizziamo il ritiro che ci sarà, per aiutare la gente a iniziare e anche a stabilirsi nella pratica. Bene, andiamo avanti qui. Per coloro che non fanno meditazione ancora, potete fare una meditazione molto semplice. Con questo mantra, Baba Nam Kevalam. Baba vuol dire il più amato o l'amore stesso. Kevalam, soltanto. Nam è come un nome. Così Baba Nam Kevalam. Tutto è quello amore infinito. Tutto è pace infinita. Come fare questa meditazione? Basta che uno si ferma, si siede, chiude gli occhi nella posizione che riesce e mentalmente ripete il mantra. Potete anche provare adesso, chiudete gli occhi un attimo, state lì in silenzio e immagina che tutto è pace intorno a voi e per aiutare a quello pensiero, ripete il mantra mentalmente. Baba Nam Kevalam. Di nuovo, Baba Nam Kevalam. E continua ripetendo 5 minuti, 10 minuti, quanto tempo riesci. Se altri pensieri arrivano, lascia che vanno via e continua con gli occhi chiusi, pensando Baba Nam Kevalam. E questa è una pratica semplice di meditazione che tutti possono fare. Sicuramente ci sono pratiche più avanzate, più elaborate che si impara più avanti. E quelli di voi che già state praticando, già avete delle pratiche più profonde, è importante mantenere la regolarità. Teniamo sempre in mente qual è la priorità. Uno può dire, io non ho tempo di meditare, non ho tempo di praticare la meditazione, però quanto tempo pratica di televisione? Quanto tempo pratica di internet? Bisogna vedere la priorità. Mangiamo tutti i giorni? Sì. Anche quando siamo molto occupati, mangiamo? Sì. Troviamo un momento per mangiare? Sì. Mangiare è cibo per il corpo, meditazione è cibo per la mente. Alimentiamo il corpo, non alimentiamo la mente, bisogna fare tutti e due. Così si riesce a trovare un momento per meditare dipendendo dalla priorità. Dopo la meditazione, io consiglio di fare un po' degli esercizi di yoga. Le asanas. Una asana vuol dire una posizione confortevole. Molta gente fa questi esercizi per un'ora e mezza, va in palestra o va in un corso e fa un'ora e mezza. Se noi facciamo tutti i giorni non bisogna fare tanto.
Anche se facciamo 30 minuti, anche 20, anche 20 minuti ogni giorno, però facciamo le asana che sono buone per noi. È una pratica personale. Sarebbe importante parlare con un insegnante e sapere 3-4 esercizi da fare tutti i giorni. Prima fare un po' di scaldamento, dopo fare gli esercizi, ci vogliono quelli 20-30 minuti e basta. Ok? Dopo gli esercizi yoga è molto importante fare un automassaggio. E come è questo automassaggio? Questo automassaggio iniziamo dalla testa, massaggiamo tutto il corpo, finiamo dai piedi. Non riesco a fare vedere tutto il massaggio adesso, ci vuole una lezione solo per quello. Comunque vi lancio questa idea di imparare questo automassaggio per fare dopo gli esercizi di yoga. È una parte importante degli esercizi, l'automassaggio. Dopo l'automassaggio, rilassamento. Non finire gli esercizi subito e iniziare a fare qualcosa, fare un rilassamento profondo. Così il rilassamento profondo è una parte della pratica. Questo ci vuole altri minuti, almeno 3 minuti a 5 minuti per fare questo rilassamento fatto bene. Ricorda che un rilassamento fatto bene vale di più che qualche ora di sonno. Così se noi pratichiamo il rilassamento abbiamo bisogno di dormire meno, così guadagniamo un po' di tempo per fare le pratiche, per fare la meditazione, per fare tutte le altre pratiche. E dopo fatto il rilassamento, non subito mangiare, bere acqua, fare doccia, no. Dobbiamo aspettare almeno 15 a 20 minuti che il corpo ritorna al normale e dopo possiamo fare o bere o fare una doccia o mangiare. Ci sono certe regole per le asanas che sono importanti, però questa è una di quelle regole. E adesso non ho il tempo di parlare di tutte le regole, però volevo anche lanciare questa idea. E a questo punto vi faccio un'altra domanda. E questa domanda è questa. Pratichi le asanas. Potete scegliere una delle 5 lì. Ok, andate avanti con la votazione. Vediamo un po'. Ok, aspetto ancora un po' che non avete votato ancora tutti. Comunque c'è già un buon percentuale. Ok, mi fermo qui, vi faccio vedere i risultati. Non ancora la maggioranza di voi, 45%, qualche volta il 26%, 2-3 volte alla settimana 14%, tutti i giorni 9%, e smesso di fare 5%. Ok, visto che la maggioranza non lo fa. Ok, quello che volevo dire era questo, che non è che c'è bisogno di tanto tempo per fare tutti i giorni. Se avete
una guida che può scegliere 3, 4, al massimo 5 esercizi che potete un po' fare tutti i giorni, con quelli 15, 20, 30 minuti potete inserire questi esercizi nella vostra vita di tutti i giorni, non è tanto difficile e, e cambia molto il corpo, il metabolismo, la flessibilità, la forza del corpo, la capacità di tenere la posizione di meditazione e la salute. Così un investimento, questo investimento possiamo dire 30 minuti al giorno, a lungo andare farà una grande differenza. Così, eh, e dopo, finalmente, la colazione. Non faccio la domanda chi fa colazione o no. Comunque so che qualcuno di voi anche scappate la colazione, ma la colazione è un momento importante. È meglio mangiare bene il mattino che la sera. Molta gente non fa bene la colazione, mangia poco, va e scappa al lavoro e dopo anche al lavoro non è che ha tanto da mangiare, dopo la sera mangia molto. Ma questo è il contrario, perché doveva mangiare tanto la mattina, un po' meno di pranzo e meno ancora la sera. No. O comunque si mangia bene il pranzo, anche non è tanto male, però mangiare tanto la sera e dopo andare a dormire non è tanto salutare. No. Bene, chiudo questo qua, di modo che vedete lì anche il diapositivo delle colazioni. Ok, adesso vado avanti. Oh, scusa. Il cibo. Ogni cosa che entra nel nostro corpo dobbiamo stare attenti. Veramente dobbiamo avere una dogana verificando tutto che entra, con la domanda: questo è buono per me o no? Devo mangiare o no? Devo bere o no? Se non è buono per me, ferma. Se è buono, lascia entrare. Il cibo può essere diviso in 3 categorie: senziente, mutativo e statico. Cosa sarebbe? Sono le 3 energie che funzionano nell'universo. Immagina un fiore. Il fiore è ancora come un bottone, fresco, bello, brillante, dopo inizia a aprirsi, massimo, fiorisce e dopo a un certo punto inizia a marcire. Si secca ancora e finisce, cade, muore. In questo fiore, quando è un bottone e sta si aprendo, la forza principale in quel momento è questa prima qua, senziente. La forza mutativa fa questo cambiamento, cambiando da un bottone a un fiore. Arriva a un certo punto che inizia la forza statica a agire e si secca, finisce. Il cibo è anche così. Abbiamo il cibo quello fresco, pieno di forza, abbiamo quello cibo che ci stimola troppo, per esempio il caffè, abbiamo quello cibo statico, energia morta, come i funghi o la carne, gli animali in decomposizione, così. Il meglio è usare questo qua, cibo senziente. La seconda categoria un po' non è che fa male, ma è buono evitare quest'ultimo qua, cibo statico. In poche parole, io dico la mia dieta. La mia dieta è lacto, latte e tutti i derivati, vegetariana.
e io non mangio né cipolla, né aglio, né funghi, perché questi tre qui sono energia statica. E così li evito. E non sono vegano, mangio anche il latte. Sicuramente è meglio stare attento agli animali, mangiare un latte delle mucche che sono trattate un po' meglio e tutto. Bene, a questo punto qui vi faccio anche io una domanda. Lì è la domanda, vediamo un po'. Si vede che ci sono vari fattori che hanno un effetto sulla meditazione, sulla mente, sul corpo. E io cerco adesso di andare un po' così punto a punto, presentando questi fattori. Ok, ho visto che la votazione è diminuita la velocità, così io chiudo adesso, do ancora un po' di tempo, vediamo. Ok, faccio vedere i risultati. Alimentazione normale italiana il 39%, più su vegetariano il 40%, vegetariano 21%. Si vede che la tendenza qua, 61%, si muove verso il vegetarianesimo, che è molto positivo. Ehm, il cibo è molto importante, c'è un effetto importante e vi invito a sperimentare, fare dei esperimenti, vedere se mangi di un certo modo qual è l'effetto o di un altro modo qual è l'effetto. I vantaggi di un cibo più vegetariano è che produce più linfa e la linfa è la materia prima per le ghiandole che producono gli ormoni e gli ormoni hanno un effetto nella mente, anche nel corpo, nel metabolismo, nel modo di pensare e perciò avere più linfa è importante. E quando pratichiamo yoga, la linfa ha un'importanza molto grande nella meditazione e anche nella pratica delle asanas. Ok, io adesso vado avanti con la presentazione. Abbiamo parlato del mangiare, parliamo anche di digiuno. Eh, il digiuno che noi facciamo è un digiuno di un giorno solo. Possiamo dire, ho mangiato questa sera, domani faccio digiuno, non mangio tutti il giorno e il giorno dopo mangio ancora. Si può fare anche il digiuno senza bere, senza mangiare, senza bere, se uno è in buona salute. Se uno non è in buona salute, bere, può anche bere i succhi, però passare un giorno più leggero. Quale giorno? Facciamo il digiuno secondo la luna. 11 giorni dopo la luna e nuova 11 giorni dopo la luna piena. Ok, non vi faccio una domanda ancora. Scuse tante domande, eh? E la domanda è, fai digiuno? Solo per sapere un po' la vostra esperienza. Ok, chiudo qui, vi faccio vedere.
Fai digiuno? Non ho mai fatto la maggioranza, 61%, ho fatto qualche volta 29%, è un buon percentuale, faccio ogni mese 7%, bene, ho smesso di fare 3%. Ok, comunque il digiuno che noi facciamo è un digiuno semplice, un giorno solo, secondo la luna, e è molto importante il momento di finire il digiuno. Non vi chiedo adesso di fare digiuno, era solo per fare vedere l'importanza e se qualcuno di voi vuole fare questo tipo di digiuno, è importante che ci parliamo più dettagliatamente di come farlo. Può essere un webinar solo su digiuno, così non c'è il tempo adesso. Bene, vado avanti qui. Un piccolo riassunto della tecnica. Così la mattina abbiamo tante cose da fare. Svegliare, primo pensiero, primo movimento, la pulizia, gli intestini devono scaricare tutto, fare meditazione, fare gli esercizi, le asanas, tutto questo prima della colazione. C'è anche qui AM, automassaggio, questo qui è rilassamento. Vede, tante tecniche da fare. Uno può pensare, ma ci vuole tanto tempo e tutto. Sì e no. Per esempio, se noi facciamo queste cose, possiamo risparmiare un po' nel tempo di dormire, scambiamo il tempo che stavamo dormendo con il tempo di fare queste pratiche, che sono anche migliori per la nostra salute fisica e mentale. E dopo si può variare quanto tempo fare la meditazione, quanto tempo fare le asanas. Qualche pratica si può spostare per la sera, qualche altra la mattina, così c'è tutta una possibilità. E per questo che noi organizziamo dei ritiri come questo del 19-20 ottobre, dove uno sarà lì a dormire, sveglia la mattina, c'è la possibilità di fare tutte queste pratiche con una guida e di avere l'esperienza, di sentire come funziona, è proprio una immersione. Dopo un ritiro di solito la gente ha più ispirazione, non solo per quello che ha imparato, ma come principalmente per quello che ha sperimentato. La cosa è l'esperienza personale. Quando sperimentiamo, quello ci rimane. Quando sono solo parole, le parole rimangono no, però l'esperienza, il sentire, il sperimentare, quello rimane. E per questo vengo in Italia e partecipare a questo ritiro. Vi invito tutti e comunque se non riuscite a venire a questo, nel futuro cerchiamo di fare ancora, però questo sarebbe un'opportunità. Bene, continuo qui con la presentazione. Qualche altri punti? Durante la giornata, non dopo la colazione, tutto, forse andiamo a lavoro, alla scuola, quello che dobbiamo fare. È molto importante il rapporto con noi stessi. Ci sono delle pratiche per questo rapporto. Qui velocemente vi presento 5 punti principali. Mantenere il corpo e la mente pure, essere contento, mantenere la contentezza, aiutare gli altri il massimo che possiamo, sempre studiare, imparare, specialmente la spiritualità e meditare. Sono tutte cose che dipendono da noi, che possiamo fare durante il giorno per tenere un buon rapporto con noi stessi. Dopo viene il rapporto con gli altri. Se non abbiamo un buon rapporto con gli altri, le cose non vanno bene. Per avere un buon rapporto con gli altri 5 punti. Non causare male a nessuno, sempre usare parole per portare il benessere, non rubare,
né fisica né mentalmente, mantenere sempre un'ideazione spirituale, un'ideazione cosmica, che tutti siamo parte di questo uno, e non accumulare troppa roba perché ci causa problemi. Se possibile, tenere la buona compagnia, che è una parola in sanscrito, satsanga, la buona compagnia. Cos'è buona compagnia? Gente che ci ispira. La sera, adesso senza dettagli, fare meditazione, se possibile fare un po' di asanas, prima di cena. Cena, sempre guardare cosa mangiamo, deve essere buono, leggero, digeribile. Altri punti importanti da osservare: uso dell'acqua, uso interno, bere sufficiente, almeno 3-4 litri al giorno, tenere questo flusso. Esterno, è molto importante, per esempio, dopo andare al bagno, usare acqua per pulire, per esempio, se urinare o defecare, sempre pulire con acqua. L'acqua rinfresca, pulisce bene, meglio della carta. E così è una cosa molto importante. Bene. Cercare aria fresca, respirare bene, molto importante, tutti i giorni. E finalmente un riassunto qui che vi do un po' di tempo per le domande. Abbiamo parlato delle pratiche del mattino, delle pratiche da fare durante la giornata, ci sono pratiche per la sera e anche per la notte, come prima di dormire fare qualche minutini di meditazione e dormire. Anche la posizione, come si dorme, è importante. Questo sarà assunto di altri webinar. Adesso le vostre domande, ho visto che ci sono già delle domande qui, cerco un po' di andare avanti e rispondere. Un attimo che mi organizzo qua. Ok. Sì, ci sono varie domande. Ok. La prima domanda è questa. Mi scopro sempre a respirare con dei respiri cortissimi, mai profondi, quasi non si muove il petto. Come posso sviluppare una consapevolezza che mi permetta di fare una buona respirazione? Esercizi. Gli esercizi di yoga, facendo gli esercizi di yoga e anche facendo degli esercizi particolari per la respirazione, solo praticare la respirazione profonda, respirando con il diaframma si abbassa quando respiriamo, così la pancia esce un po' fuori, il petto si riempie di aria e quando si espira il diaframma va su, così la pancia va dentro e tutta l'aria esce. Questo è un esercizio che si può fare, che aiuterà con il tempo a migliorare la respirazione. Così è tutto pratica, esercizi, questo ci cambia. Un'altra domanda. Si possono fare asanas poco adatte, ma solo per migliorare? Poco adatte perché ci si sente dolore, ok? Bisogna stare attento al dolore. Il dolore è il corpo dicendo guarda, attento, così non è buono forzare troppo nelle asanas. Noi facciamo le asanas, per esempio, se uno deve toccare il piede ma non riesce, fermasi lì. Se uno deve incrociare le gambe, non forzare, fare piano piano che il corpo cambia piano piano e dopo diventa più facile. Così avere pazienza. Con il corpo, con la mente bisogna avere pazienza, non bisogna volere tutto subito.
bisogna andare gradualmente e avere una buona guida che ci può orientare, no? Così stare attento al dolore, non forzare, perché è molto comune gente avere problemi fisici perché stanno facendo yoga forzando troppo, perché invece di avere i benefici ha problemi. Così la pratica va fatta gradualmente con una buona orientazione e pazienza. Bene, qui c'è un'altra domanda. Ma i latticini bloccano Fenergal, oltre a essere acidificanti, tossici e cancerogeni? Chiunque smette di consumare latticini sente il potenziamento dell'energia. Ok, io posso dire che ci sono delle persone che hanno problemi con i latticini e quelli, ok, evitare, ma non posso dire che tutti hanno problemi con i latticini perché il latticinio ha i suoi punti positivi. Così bisogna avere un equilibrio anche se la persona mangia troppo o se mangia quello che è sufficiente. Perciò il latticinio, per esempio lo yogurt ha molti benefici per la flora intestinale, tutto, per la produzione di linfa. Così molto dipende dal metabolismo di ogni persona e dipende anche dalla qualità dell'alimento. Se è un alimento con una produzione, che la produzione non è fatta di un buon modo, sicuramente quell'alimento non fa bene. Così io dico che se uno non si dà bene con latticinio, evitare. Se uno si dà bene, va bene. Ok. Sul lavoro si può fare meditazione? Ok, dipende. Se uno vuole fare la meditazione seduto con gli occhi chiusi e tutto, deve vedere secondo il suo lavoro. Però uno tenere la ideazione durante il lavoro, quello si può sempre fare. Si può anche usare un mantra, lo stesso mantra che uno usa nella meditazione in silenzio, dopo quando sta lavorando può tenerlo in mente, anche se sta facendo altre cose, quello aiuta. Se uno ha un posto di lavoro che può avere un spazio per meditare, quello è molto buono. Se uno può anche incoraggiare il datore di lavoro a creare una sala di meditazione, forse quello può anche aumentare la produttività, chissà, no? Bene, quando parli di digiuno, è il digiuno lunare o digiuno terapeutico? Si beve acqua o tè, tisane, grazie. Ok, il digiuno che io personalmente faccio è un digiuno senza mangiare e senza bere per un giorno. Però molta gente che anche io oriento non riesce a fare così, così molti fanno bevendo acqua, altri bevono succhi, però seguiamo la luna perché la luna ha un effetto nel corpo e nella mente. La luna ha un effetto molto grande sui liquidi, il corpo, la maggior parte del corpo sono i liquidi, perciò per avere un beneficio più grande è buono seguire la luna. Così lo facciamo 11 giorni dopo la luna piena o 11 giorni dopo la luna nuova. Si può fare 2 volte al mese. Se volete fare il digiuno, ci possiamo parlare con più dettagli per fare una cosa più consapevole. Ok, non ho capito che cosa sono le asanas, mi sono persa la prima parte. Ok, le asana sono gli esercizi di yoga, quelle posizioni che tutti pensano, ah, questo è yoga.
quegli esercizi. Ti sembrano esercizi fisici, sono le varie posizioni che ci sono nello yoga. Sono chiamate in sanscrito asanas. Molta gente pensa che quello è yoga, ma no, quella è solo una parte dello yoga e come dicevo durante la presentazione, la parte principale dello yoga è la meditazione. Bene, vado un po' avanti qua che avete tante domande. Ok. Quando io non faccio meditazione, mi sento nervosa, è normale? Sì, quando non mangi, senti un certo sconforto, perché è la fame. Quando non fai meditazione, c'è una fame mentale. Come si manifesta questa fame? Nervosismo, depressione, non si sente tanto bene. Questa fame mentale che molta gente non sa da dove viene, però se uno fa meditazione soddisfa questa fame e si sente bene. No? Come si pratica il digiuno? Ok, più o meno ho già parlato di questo. Per i dettagli è meglio parlare con più tempo, più approfonditamente. Cosa ci dice del terzo occhio? Ok, terzo occhio la gente chiama il chakra che è tra i sopraccigli, la gente lo chiama del terzo occhio, proprio lì è il punto di controllo della mente. Quando abbiamo un controllo sulla mente, la mente vede non solo usando i sensi, così se noi abbiamo un buon controllo sulla mente, è come si apre una nuova visione, per questo chiamano del terzo occhio. Questo si raggiunge con la pratica regolare di meditazione e con le altre tecniche ausiliari che aiutano la meditazione. Ok, Osho non predicava la pratica del digiuno, la ritiene stupida e inutile nel suo libro. Quindi, qual è la pratica corretta? Ok, sicuramente ci sono delle persone che non, non condividono le stesse idee, però qui è una pratica. Essendo una pratica, uno la sperimenta. Sperimentando, uno vede i risultati. Vedendo i risultati, uno non avrà questo dubbio se la pratica è buona o no. Così, se uno pratica il digiuno e vede i risultati, avrà lo stimolo per continuare a praticare. Non so quale pratica lui diceva, se era il digiuno di un giorno o i lunghi digiuni. I lunghi digiuni noi non consigliamo tanto perché i benefici si perdono velocemente e è una pratica molto difficile. Per esempio, la pratica di un giorno uno può fare anche lavorando, così non bisogna cambiare la vita. Uno sta lavorando, in quello giorno non mangia, un giorno senza mangiare non fa problema, però il corpo usa quello giorno per rimuovere le tossine e la mente è più tranquilla in quello giorno, specialmente se facciamo in relazione con la luna. Vede, la luna piena, la mente è più disturbata. Se noi facciamo digiuno prima, la mente viene più controllata. Così sono cose che uno può sperimentare e quando sperimentiamo avremo quello stimolo per continuare a fare. Così per me il digiuno è una pratica molto importante e io sento un grande beneficio del digiuno. Bene, andiamo avanti. Quali sono le migliori posizioni per lo yoga? Le migliori posizioni dipende dall'individuo. Per un individuo una posizione è la migliore, per un altro è un'altra.
Noi abbiamo un sistema con 42 posizioni, però, per esempio, io posso consigliare a certe persone, secondo la persona, 4, 5, massimo 6 posizioni da fare tutti i giorni. Qualche posizione la mattina, altre la sera, di modo da avere una pratica completa. Così per sapere la migliore posizione per voi, l'ideale è parlare con un insegnante che può dire fai questa, questa e questa, non fai quella, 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 così avrai la migliore pratica. Lo yoga non è una cosa di massa, perciò una classe di yoga va bene fino a un certo punto, però per una pratica veramente regolare di tutti i giorni non è buono andare sempre in una classe dove tutti fanno le stesse posizioni, è buono sapere qual è la posizione per te e fare a casa consapevole, seguendo il vostro corpo, non forzando, evitando lesioni. Bene. Si possono fare asanas? Oh, questa è la stessa domanda di prima, vado avanti, non lo so perché. Ok. Ok. Come mai l'aglio, la cipolla e i funghi hanno degli effetti statici sul corpo? Sì, sono un po' acidi, hanno un effetto anche sulla mente, che stimolano la mente in un modo statico, e stimolano i chakra più bassi del corpo. E i funghi, per esempio, i funghi crescono nella materia morta, così l'energia che loro hanno è quell'energia morta, perciò è energia statica. Meglio evitare, se possibile, questi tre. Per spezie ci sono tante altre spezie che hanno sapore anche e che non fanno male, nel senso di essere statici, come l'aglio e la cipolla. Molta gente dice, ma l'aglio e la cipolla sono come delle medicine. Ok, forse come medicina possono essere buoni in certe situazioni, ma è meglio evitare come alimento. Ok. Vorrei far conoscere questa presentazione, ma i miei amici capiscono solo inglese. Come invitare i miei amici ai webinar in inglese? Sì, io faccio anche dei webinar in inglese. Puoi guardare sul mio sito che è dadas, no? Sarebbe dada con una S al finale, punto info. E lì di solito metto i webinar, così c'è anche in inglese. Faccio in inglese, italiano, portoghese e anche spagnolo. Bene, quale posizione migliore per dormire per un buon risveglio? Ho notato che dalla posizione puoi cambiare l'umore del risveglio. Sì, è vero. Per essere breve, ehm, dormire sul lato è meglio, appoggiando sul lato destro è meglio perché? Perché stimola la respirazione sulla narice sinistra. La respirazione sulla narice sinistra è relazionata ai pensieri più sottili. Quella sulla narice destra è relazionata alle cose più fisiche. Così un dormire sul lato destro sarebbe una buona posizione. La posizione da evitare è dormire con lo stomaco in giù, quella è da evitare, è la peggio.
Bene. Un'altra. Come siamo con il tempo? Ok, se abbiamo passato qualche minuti qua, facciamo così. Io passo la parola un po' agli organizzatori qui che vi presentano certe cose, dopo vedo di continuare un po' con le domande. Grazie Dada. Mm, Ricordo che questa lezione viene registrata, per cui i prossimi giorni manderemo un'email con il link dove potete rivederla per intero. Vi invio, per chi non fosse ancora iscritto, vi invio l'email, l'indirizzo di Facebook per quanto riguarda il gruppo di meditazione. Su Facebook ci trovate cercando gruppo di meditazione. In più vi invio, per chi è interessato, anche l'indirizzo del ritiro che si farà a Padenghe sul Garda, provincia di Brescia, vicino al lago, questi 2 giorni, da sabato 19 ottobre alle 10 e si concluderà domenica 20 verso le ore 17. Vi spedisco anche questo, è un link, dove potete trovare l'indirizzo. E questo invece, dato che Dada si mantiene tramite le donazioni, vi do anche l'indirizzo del suo sito, che come vi ha detto prima lui, dadas con la S finale.info. Ve lo mando, sempre su, ecco qua. Per il resto, se volete sperimentare la meditazione, la dà gratuitamente insieme ad altri insegnanti qualificati, la dà se volete venire al ritiro, la dà gratuitamente e in più ci sarà tutta una serie di pratiche che si faranno dalla mattina alla sera e anche il giorno dopo di domenica. E tutto il programma, all'incirca il programma verrà posto all'interno del gruppo di meditazione, per cui se vi iscrivete al gruppo potete poi vedere i vari argomenti che trattiamo durante i 2 giorni. Al momento ringrazio tutti gentilmente della partecipazione. Ci diamo appuntamento per chi viene tra un mesetto a ottobre al ritiro, tra esattamente un mese, altrimenti cercate di essere sempre aggiornati attraverso il gruppo di meditazione. Passo la parola a Dada e per il momento io vi saluto. Bene, io continuo per qualche minuto ancora qui con queste domande. Eh, Ok, la prossima domanda. Io non riesco a meditare e neanche ad organizzarmi. Sono vegetariana da qualche mese, ma mangio in modo più disordinato. Sento che sto fallendo, forse non sono all'altezza di questo. No, tutti siamo all'altezza. È tutta una questione di prendere una spinta iniziale. Questa spinta può venire da partecipare a un programma o anche dalla compagnia di altre persone che fanno meditazione, che sono vegetariane. Essendo in compagnia di queste persone, uno può prendere un'ispirazione e anche una certa guida di come organizzarsi. Non sempre un aiuto avere una ispirazione, una guida, amici che già fanno questo stile di vita. Tutti siamo in grado, bisogna iniziare poco a poco. Così come fare? Io direi, inizia a meditare la mattina appena alzata, 5 minuti. 5 minuti ripete questo mantra, Baba Nam Kevalam. E dopo vai nella giornata. Però fa tutti i giorni la mattina. Questo già inizierà un cambiamento e le altre cose seguiranno.
e si riesce a partecipare a un programma come questo del ritiro dove seguiamo tutte le pratiche, avrà una guida e tutto questo, può aiutare anche. Però anche se non viene, inizia con con questa meditazione, con il mantra Bhavanam Kevalam, e questo aiuterà molto. Faccio un altro tipo di meditazione con ripetizione di un mantra, tutti i giorni, mattina e sera. È idoneo cambiare la mia pratica con quell'altra pratica diaria, tenendo conto anche del tempo? Ok. Se uno vuole sperimentare un altro tipo di meditazione, se la meditazione che sta facendo ancora non produce quei risultati che uno cercava, può sperimentare un'altra pratica, no? E vedere i risultati. Veramente tutto sono pratiche, sono strumenti per svilupparci. Bene. Respirare con la bocca inspirando ed espirando solo con la bocca è sbagliato o è solo una tecnica diversa? Normalmente la inspirazione e espirazione si fa con il naso. Quello sarebbe meglio, come cosa normale. Ci sono certe tecniche di respirazione da inspirare con la bocca o espirare con la bocca, però sono tecniche speciali. Io direi che durante il giorno sempre cercare di respirare con il naso. Anche durante la pratica di yoga, sempre respirando con il naso, la meditazione e tutto. Ok, una domanda, mi chiedevo perché non è molto consigliato fare la doccia all'impiedi. Ok, perché con il corpo diritto, così in piedi, l'acqua che scende passa tutto il corpo, crea una certa pressione nelle parti inferiori del corpo che può causare delle malattie e tutto, è un squilibrio energetico. Così meglio sarebbe o sedersi o una posizione che non prendiamo l'acqua di questo modo. Bene. Durante la meditazione e lo yoga, seguo un corso con una maestra, non riesco a distaccarmi dai pensieri. Mi invadono la mente e non mi fanno combinare niente. C'è qualche soluzione? Cerca di usare un mantra. Cerca di ripetere un mantra durante la meditazione e vedi se aiuta. E comunque, anche se con il mantra vengono i pensieri, l'importante è fare quell'esercizio, continuare con il mantra, viene un pensiero, ricerca ancora il mantra, così è come se la mente vai via e noi la riprendiamo, vai via e la riprendiamo, così si sta allenando a avere un controllo più grande sulla mente. Bene. Ok, vediamo questa qua. Di solito l'aglio è considerato utile per il corpo, elimina le infiammazioni e abbassa la temperatura alta dei corpi, come mai è considerato statico? Ok, l'effetto dell'aglio nel corpo è come l'effetto di questa energia statica che crea staticità mentale e anche fisica, però può avere certi benefici in certe malattie. E normalmente il corpo dovrebbe mantenere la temperatura senza problema. Se uno mangia molta carne, il corpo ha difficoltà con la temperatura, a quel punto lì l'aglio può aiutare, però se uno ha un'alimentazione equilibrata, più su vegetariano, non avrà questo problema
perciò non avrà la necessità di quello lì. L'aglio anche, quando mangiamo l'aglio c'è un grande olore che emana anche dal nostro corpo e il corpo sta cercando di eliminare l'aglio. In quello sforzo per eliminare l'aglio, forse sono eliminate anche altre tossine, perciò un po' di beneficio al corpo, però stiamo sempre forzando il corpo e creando questo effetto statico nel corpo, perciò è meglio evitare. Bene. Per migliorare un malessere continuo alla bocca dello stomaco che provoca tensione e respirazione corta, puoi consigliarmi. A questo punto sempre consiglio la pratica degli esercizi yoga, pratica della respirazione yoga e vedere di avere un mangiare più leggero la sera, mangiare di più il mattino, dare tempo sufficiente tra la colazione e il pranzo, tempo sufficiente tra pranzo e cena, non mangiare troppo tra questi due, così ci sono certe cose che si possono fare. Comunque l'importante è sapere che questo succede per le nostre abitudini e se cambiamo le abitudini possiamo controllare anche questo problema. Sicuramente il corpo non reagisce subito quando cambiamo le abitudini, ci vuole un po' di tempo per il corpo reagire, così dobbiamo dare un po' di tempo. Bene, ancora qualche domanda e dopo mi fermo. Non so come conciliare questo stile di vita con il mondo intorno a me. Amo il mio uomo e le mie amicizie, ma nessuno condivide con me questo stile di vita e mi sento a disagio. Ok, un po' ho spiegato un po' queste tecniche che si possono inserire nella giornata e durante il giorno possiamo vivere una vita con gli amici, con gli altri. Dobbiamo anche un po' accettare come sono gli altri e essere un po' autosufficiente nel nostro essere e avere in mente che quando noi cambiamo dentro di noi, questo effetto sarà sentito anche dagli altri all'esterno. E se noi abbiamo una vibrazione più sottile, il più sottile ha un effetto sugli altri. Così può essere che piano piano anche gli altri cambiano, però non è che abbiamo bisogno di avere quello in mente, quell'aspettativa che devono cambiare. Continuiamo la nostra vita, cambiamo noi dentro e dopo vediamo e forse facciamo anche altre amicizie, però continuiamo anche con le amicizie vecchie. No? Perciò segue lo stile di vita senza aspettativa che anche gli altri devono seguire. No? Così siamo più tranquilli, anche gli altri sentiranno più tranquilli e dopo cambieranno piano piano. Bene, un'altra domanda. Su cosa ci si concentra durante le asana? Durante il respiro, movimento? Ok, dobbiamo essere consapevoli del respiro. Ogni asana ha il suo respiro, quando inspirare, quando espirare. Ogni asana ha il suo movimento. E possiamo anche collegare il mantra, no? Così lì è già sufficiente la respirazione, il movimento, il mantra. Ok, penso questa è una continuazione dalla domanda di prima.
riguardo i latticini, dici lo yogurt è però un caso a parte, molto diverso dagli altri latticini che creano muco. Sì, veramente lo yogurt è un meglio. Io praticamente mangio, praticamente il latte non lo prendono, prendono quasi sempre lo yogurt. Ehm, Anche il formaggio non è che mangio poco, mangio quello latticino, dei latticini, quello che prendo di più è lo yogurt. Eh, Perciò uno deve anche vedere come si sente bene con quale tipo di latticino. Direi che lo yogurt è forse uno dei meglio. Ok, c'è un'altra domanda qui anche riguardo lo yogurt. Ha detto che lo yogurt fa bene all'intestino, ma non porta a far diventare acido per l'intestino. No, lo yogurt è acido, però ha un effetto alcalino sul corpo. È come un limone. Il limone è acido, però sul corpo ha un effetto alcalino. Il zucchero è dolce, però sul corpo ha un effetto acido. Perciò lo yogurt è veramente buono e aiuta la digestione. Un'altra, come si possono superare i problemi di ansia per i problemi di tutti i giorni? Questa sarà l'ultima domanda. Ehm, la meditazione aiuta molto, la dieta aiuta molto, gli esercizi, le asanas aiutano molto. Così ogni cosa aiuta. E facendo regolarmente, poco a poco, cambiamo. È una cosa che ci dava molta ansia, più avanti non ci dà tanta. Così la pratica aiuta a cambiarci e non sentire tanto questa ansia. Bene, mi dispiace quelli che hanno ancora domande qua, però eravamo penso più di 150 o quasi 200 persone e ci sono tante domande. E ci saranno più webinar nel futuro. E anche nel gruppo io rispondo qualche volta delle domande. Vi invito sempre, se potete, venire a questo ritiro, più informazione, potete farci un'email, se non avete lì il link per la pagina dove si fa la registrazione. E molte grazie per essere qui fino adesso, so che è un po' tardi lì per voi. E una buona notte a tutti, passo la parola agli organizzatori se hanno ancora qualcosa da dire. Ringrazio ancora Dada a nome di tutti i partecipanti e per tutti quelli che possono vi aspettiamo al ritiro tra un mese, Podenghe sul Garda, tutte le indicazioni all'interno del gruppo di Facebook, gruppo di meditazione. Un ringraziamento, una buona notte e a risentirci al prossimo webinar. Grazie a tutti, Namaskar. Namaskar, buonanotte.